Questa storia di questo brand l'avete scritto nei commenti sotto il video della storia sul nascita del logo dell'Inter. È stato interessante scoprire questa storia. Quello che stai per vedere non è solo la storia di un'automobile, è la storia di un'identità che è stata progettata, modificata, cancellata e ricostruita più volte nel tempo. Ogni logo che hai visto non è una scelta estetica, ma il risultato diretto di contesto storico, potere, cultura e strategia di comunicazione. Se questo tipo di contenuto ti interessa, puoi sostenere il progetto iscrivendoti al canale e lasciando un like al video. Nei commenti puoi scrivere quale storia, quale club o quale brand vorresti vedere analizzato nei prossimi episodi. Questa serie nasce proprio per raccontare come identità, loghi e brand siano il risultato di scelte storiche, culturali e progettuali, non semplici elementi grafici. Nel prossimo episodio entreremo in un nuovo caso studio, analizzando come è nato un altro brand e come la sua identità visiva sia evoluta nel tempo. Tutti i riferimenti, le fonti e gli approfondimenti sono disponibili nei link in descrizione e due libri scritti da Maurizio. Ogni logo che hai visto non è una scelta estetica, ma il risultato diretto di contesto storico, potere, cultura e strategia di comunicazione. In questo episodio non analizziamo un'automobile, ma la storia di un brand che sta facendo la storia automobilismo e dell'Italia. Analizziamo un sistema di identità visiva che ha attraversato oltre un secolo di trasformazioni. La Fiat, acronimo di Fabbrica Italiana Automobili Torino, nasce nel 1899 da un gruppo di imprenditori che avevano l'obiettivo di realizzare un prototipo di auto. L'azienda, negli anni, riuscì subito a imporsi sul mercato italiano e internazionale, contribuendo alla storia del nostro paese. La storia di questa casa automobilistica è una storia fatta di cambiamenti, di tradizione, di successi e di periodi di difficoltà. Così come l'azienda si è dovuta adattare alle trasformazioni del contesto, anche il logo Fiat ha cambiato aspetto numerose volte, senza però perdere la sua identità inconfondibile. 1899. Il primo logo Fiat. Il primo logo Fiat nasce nell'anno di fondazione dell'azienda ed è caratterizzato dallo stile novecentesco del tempo. Si tratta di una pergamena in ottone, con degli svolazzi rococò, su cui era incisa a mano la scritta Fabbrica Italiana di Automobili Torino Fiat. Accanto alla ragione sociale dell'azienda compare la lettera N e uno spazio riservato al numero di serie del telaio. 1901. L'iconica A nel logo Fiat. Dopo pochi anni, nel 1901, Fiat decide di modernizzare il logo, che diventa una placca in ottone dallo sfondo azzurro. Al centro compare per la prima volta l'acronimo Fiat, con una A dall'asta destra incurvata che rimarrà a lungo un elemento iconico. 1904. Il primo logo ovale. Nel 1904 il logo Fiat cambia nuovamente. La sua forma diventa ovale e, oltre alla scritta Fiat, compaiono degli elementi grafici stilizzati in bianco e azzurro che rimandano al sol levante e ai rami d'ulivo. 1921. Fiat entra nel mondo delle corse. Nel 1921 la casa automobilistica debutta nella prima auto da gara, la 801 Corsa. Di conseguenza anche il logo Fiat viene influenzato dal mondo delle corse. Questo grande passo implica l'adozione di un simbolo più immediato e meno elaborato. Il nuovo marchio ha una forma tonda, tipica del motorsport, contornata da una corona d'alloro, simbolo per eccellenza delle vittorie sportive. Al centro, la scritta Fiat in rosso su fondo bianco presenta, sopra e sotto, due linee orizzontali che la separano da uno sfondo ad effetto crackle.
Nel corso degli anni successivi, il logo si evolve cambiando la scritta, che diventa bianca su fondo blu. 1931. Un logo Fiat in stile razionalista. Gli anni 30 sono gli anni in cui prende piede lo stile razionalista, che influenza anche il logo Fiat. Viene abbandonata la forma rotonda per lasciare spazio a un logo rettangolare. Scompare anche la corona d'alloro, mentre rimane la scritta Fiat, che viene allungata e posta su un fondo rosso, colore usato dalle vetture italiane nelle competizioni internazionali. Il nuovo logo appare per la prima volta sulla Fiat 524, ma acquisisce notorietà l'anno successivo con il debutto della 508 Balilla. Salvo piccole variazioni nel design delle lettere, nei profili e nelle forme, questo logo rimase inalterato per oltre 30 anni. (1968) Il rebranding di Fiat. Negli anni 60, la casa automobilistica decide di rivoluzionare tutta la sua identità. L'obiettivo è quello di uniformarsi alle tendenze stilistiche dell'epoca e semplificare la comunicazione. Ma non solo. Con questo rebranding Fiat voleva affermarsi come una delle più importanti aziende protagonisti dell'industria italiana e internazionale. Chiaramente, la nuova identità parte dalla progettazione di un nuovo logo. Il marchio fu progettato da Armin Vogt, dell'agenzia svizzera Reiwald. Si componeva di 4 rombi neri, inclinati di 18 gradi, ognuno dei quali conteneva una lettera della parola Fiat, in colore argento e in carattere Universe. Questo logo rimase in vigore per i successivi 20 anni, variando solo nel colore dei rombi, che nel 1972 passò da nero a blu. 1991. Un logo semplificato. Nel 1991 si semplifica notevolmente il logo grazie alla tecnica della sottrazione. I rombi passano da 4 a uno solo, spariscono le lettere e rimangono 5 linee parallele e oblique in bianco su fondo blu. Ricordatevi questo logo. 1999. Un restyling per i 100 anni di Fiat. In occasione del 100° anniversario dalla fondazione di Fiat, il marchio subisce un restyling riprendendo il vecchio marchio tondo degli anni 30, ma modernizzandone lo stile. Ritorna quindi la scritta Fiat in bianco su sfondo blu, con la caratteristica A incurvata. Il tutto è contornato dalla corona d'alloro che distingueva le automobili della casa torinese negli anni 20. (2006) Fiat entra a far parte di FCA. Nei primi anni 2000 l'azienda diventa parte del gruppo internazionale FCA. Il logo Fiat, quindi, si evolve per stare al passo con il profondo restauro aziendale della casa automobilistica. L'obiettivo è quello di proiettare al futuro elementi caratteristici del passato di Fiat. Si mantiene infatti la forma tonda, ma la corona d'alloro viene sostituita da un contorno cromato e tridimensionale, decisamente più essenziale. Al centro, invece, compare la scritta il nome dell'azienda con la sua classica A, inserita in un rettangolo verticale rosso che richiama il logo degli anni 30. (2020). Un nuovo logo tra tradizione e innovazione. Nel 2020 Fiat opta per un nuovo logo, molto più minimale e con elementi grafici ridotti al minimo, per stare al passo con le tendenze grafiche internazionali. Il nuovo marchio, infatti, è costituito esclusivamente nella scritta Fiat in argento, in un carattere leggermente allungato
che richiama ancora una volta il logo degli anni 30. Questo nuovo stemma inizialmente debutta sulle automobili Fiat prodotte in Sud America. Successivamente arriva anche in Europa, comparendo sul portellone posteriore della nuova Fiat 500 elettrica, per poi essere posizionato anche al centro della griglia frontale della nuova Fiat Tipo. Il restyling fatto da un'agenzia brasiliana del 2020 ha mantenuto lo stile e il carattere tipografico originali dell'emblema Fiat creato nel 2003 e 1991, raddrizzando però le linee delle lettere e intensificando la palette di colori con un rosso scarlatto. La nuova combinazione appare più elegante e luminosa e riflette la passione e la forza del marchio, sottolineando la sua attenzione al dettaglio e il valore attribuito alla bellezza. Vi invitiamo a mettere un like, iscrivervi al canale ed attivare la campanellina delle notifiche. Inoltre vi invitiamo a lasciare i vostri commenti che ci aiuteranno a migliorare sempre di più il canale. Vi diamo appuntamento al prossimo video e vi invitiamo a vedere i video precedenti se non li avete ancora visti.